Andate poco. Non fanciare nessuno finché qui... Primo piano. E dai, andiamo. Che problema c'è? E dai, andiamo. Tutto tranquillo per ora. Solo chi lavora alla macchina. Dalle 9 alle 5 questo posto è deserto. Beh, noi abbiamo un lavoro, ma siamo qui. Quell'accio tipo di lavoro. C'è qualcos'altro che dobbiamo sapere su Gates, Poli? Solo che c'ha il naso rotto e le casse piene di roba buona. L'ideale per noi. L'ideale per noi. Perché ce l'ha giù? Poli! È un piacere vederti. Sì, anche per me, Gates. Beh... Spero sappiate riconoscere il buon whisky. Bene, sono sempre... un esperto. Tommy? Bella drive. Sì. Pagamenti. Se il Don è soddisfatto, finanzierà altri incarichi. I quantitativi aumenteranno costantemente. E noi saremo ricchi, ragazzi. Beh, è sempre un piacere fare affari con persone rispettabili come il Don Salieri. C'è qualcuno a scriversi in chat pure se vuole. Sardo, sei tu con di live, entra in party se vuoi, fa un po' bene anche Andre. Aia, che bella botta. No! Tranquilli! Che c'è? Ve l'ho detto che all'apparenza doveva sembrare una rapina, no? Quando avrò finito in questa città mi toccherà rifarmi il naso. Puoi stare tranquillo. Con tutti i soldi che ti farai potrai comprartene uno nuovo. E vabbè, poi? È brutto. Io tutti morti. E sono godono di questi qua. Ah, dico, ma fa un culo per una pistola, visto questo qua da sola. E morì? Colpite e caso. Aspetta, un po' di armi, va? Thompson. Ecco. Prendete gli alcolici e filate. Ci Ma penso che... i miei ragazzi. Andate, toglietemi di mezzo tutti quelli che... Questo gioco è bello buggato. Ma perché è un po'... No, vabbè, vuoi dare il bugga questo. Ah! È buggato? Sta la missione? Dove lo fai io? Qua sopra? Per vinci. No, che devo fare? No? Bella, come va? Se mi anche su Twitch. Ma se cerchi il mio cosa? Marco Limo Basso Gamer 2000. Ah, vabbè. Ma che sei tu, Vinci?
Non mi ricordo di te. Che cazzo sono questi qua che stanno sparando? Uno qua. Esce a destra. Capito? È affondato. Boh, non mi ricordo, sai? Vabbè, fai così, no così. Sono a 5 ora. Numero il GTA PS5 perché le 4 non funziona più. Tu muori. Eh, uno fuori. No! Fatto fuori. Ma se mi... Ah, ok. Beh sì, così è successo. Ah, ok, tu allora, ok, bella bella allora. Cerca un estintore o qualcos'altro. C'è il sistema antincendio sul soffitto. Dobbiamo attivarlo. Forse ci deve essere una valvola d'appello. Chiamando... che hai fatto? Che vuoi te li metto? Però devi essere attivo. Io come scusa ho cambiato numero perché ora è stato bloccato a vita. Grazie a un coglione di un gruppo mi hanno fatto bloccare il numero. Allora. Cercare. Il furgone non può passare. Dobbiamo spegnere. Cerca un estintore o qualcos'altro. Ok, questo di qua va. Sul soffitto. Dobbiamo attivarlo. Da qualche parte ci deve essere una valvola ad aprire. In città non c'è posto per pescare. Molto. È stato intenso. Mi sento ancora le fiamme sulla faccia. Aspetta, allora si cosa stai prendermi? Per prendere a crescere un po' di vita. Continuo col plus con Dio pesare del mio amico. Perché io non ce l'ho, lo devo fare. Oddio che cazzo. Poi se giocate con me voi. Oh. Colpito un culo, no, mi scioscio. Ma esca a testa, bello. Che ti in cappetto. Entra in party, fra, che stai andando in party, sta venendo. Ma... tanto la macchina è...
Ah sì, maledizione, ok. Porta il furgone fuori da qui! Ok, andiamo fuori, bello. Questo è un party sicuramente, è un party fra. Non viene anche Hunter in party. Doveroso, Morello ci ha lasciato in giro 6 uomini. E dico molti uomini. Ah, ok. Sì, ma sui salire del camion. Prendi una macchina e coprimi le spalle. Sì, sì. Non godo scenare, lol. Ma poi Simone è entrato in party. Ma che ci avrà fatto Morello a scoppiare Oh, quell'alcolici? no, un Stiamo bellissimo adesso sui tutto. cazzi suoi. Per il momento Volevi? portiamo gli alcolici al magazzino e cerchiamo di non morire. Ehi! Ce lo sapete! Ne abbiamo anche alle calcaie! Ok, cerchiamo di rallentarli. Colpiscili dove fa male! Mocca mamma te che mia di merda che c'ho. Ah, ok. Ma va, dico, sei entrato in party, va, è entrato, no? Lui dice bugie, che dice, io sono in party. Dove sei entrato? Bello. Morello ci ha mandato del Oddio. cercefotto di uomo! Un'altra auto punta al furgone degli alcolici. Volta. No, sta per esplodere il camion. Senti, Oddio, stanno per la baraccopoli! E allora facciamolo anche noi. che cosa ho fatto? Bene signori. E anche se poco in questo camion. Salvato. Ma non finiscono più di arrivare! Ok, questo lo fa un culo. Ok, ben seminati. Protegge il camion, ok. Il gioco è bello, però tanto fa un po' sclerare come missioni Forse li alcune. abbiamo seminati. Grazie al cielo. Andiamo a casa, vediamo cosa abbiamo. Abbiamo gli alcolici. Voglio dire, non è andata secondo i piani, ma abbiamo gli alcolici. Già, anche se mi sa tanto che stasera io e te ne berremo un bel po'. Direi che ce lo siamo meritati. Quanto pure io, e ci siamo. Ok. Intanto mi muto così mangio i gassi, guarda la live. Caliber 28, opera di quelli di Morello. Sì, li abbiamo sistemati. E il picciotto del Kentucky. L'hanno colpito alla spalla, ma è un tipo tosto. Lui e i suoi sono andati via appena abbiamo steso i sicari di Morello. L'imboscata era Gates al padre un altro motivo per far fuori Morello da business. Sentiamo se questo sciacquapodella è valso il disturbo. Ottimo. Mi occuperò dei dettagli col padre di Gates. Con questa delizia del Kentucky torneremo sulla cresta dell'onda. Bel lavoro, ragazzo. Sono fiero di te. Sono fiero di tutti voi. Alla salute! Salute!
Dunque, Salieri era pronto a fare la sua mossa. Forse ci stava lavorando, ma poi il proibizionismo è finito e con esso anche il business del contrabbando di alcolici. Tutti quegli scontri erano stati inutili. Ci sono voluti anni per risollevarci, ma una volta tornati in sella, ragazzi, allora sì, abbiamo potuto investire in nuovi traffici tutti i soldi ottenuti con il moonshine e il Canadian. Molti erano legali. Edilizia, ristorazione, trasporti su gomma, gioco d'azzardo. Eravamo attivi ovunque, ad eccezione che nella droga. Nel 35 andava a gonfie vele. Incassavamo denaro con regolarità. Avevo una moglie e una figlia. Sam mandava avanti un locale per il Don. Perfino Poli aveva i suoi piccoli giri. Non sarà stato entusiasta, ma almeno era... Soddisfatto. Sì, esattamente. E Salieri finalmente iniziava a parlare di uscire dall'ombra di Morello, di farci un giro di poliziotti e di politici corrotti. È interessante. Stai dicendo che nel 34 Salieri ha corrotto dei politici? Forse. Perché? Beh, qualche anno fa la Buoncostume ha arrestato un giudice per adescamento di minore. Una volta dentro ha confessato ogni genere di irregolarità in cerca di un accordo. Ha anche ammesso di aver accettato tangenti da Morello, oltre che da Salieri. Ha fatto il doppio gioco per guadagnare di più, ma Morello l'ha scoperto e ha minacciato di seppellire i suoi figli sulla spiaggia ancora vivi. Cristo. Ecco il pezzo mancante. Che intendi? Morello ci ha sempre limitati, è vero, ma non ha mai fatto nulla per iniziare rete. Avrà perso le staffe perché nel 35 ci ha colpiti molto duro. Sulla faccia, dritto Ehi, sulla Tommy. faccia. Oh, ehi, capo, che succede? Fortuna che sei qui. Prego, capo. Volevo pranzare da Pepe, ma Carlo sta male. Mi accompagni tu? Sì, certo, capo. Bravo. Sto morendo di fame. E ferro ce l'hai? Certo, potrebbe servirmi. Sai com'è. Le cose con Morello sono troppo tranquille. Ma magari sono solo nervoso. Continuo a pensare alla partita ma gioco dell'altra sera. Oggi sei un figurino.
Ok, come? Ho pensato a questo pranzo per tutta la settimana. Aspetta di assaggiare la cassata, Tommy. Oh, il vino! Ehi, altro vino qui, amore! Oh! Questo vino è un... Don Salieri! Prego, amico mio, benvenuto! È un piacere, Pepe. Sì! Ehi, su! È arrivato il nostro ospite! Che cosa prevede il menù? Mia madre sarebbe onorata se voi assaggiaste la sua caponatina. Eccellente, bravo, bravo. Molto bene. Lasciate che vi prenda una sedia, eh? Prego, sedetevi. Sì, sì. E da bene? Un bel Chianti. L'ho messo da parte apposta per voi, eh? Ah, bene, bene, bene. Vi lascio. Sono felice che hai smesso, Tom. Beh, Sara ha minacciato di lasciarmi. Lo so. Te l'ha detto? No. L'ho spinta io a farlo. Gli ubriaconi sono distratti. Non volevo che commettessi errori di cui pentirci. Per voi? È per voi. Ah, Pepe, è tutto squisito come sempre. Molto bene, grazie, Don Salieri. I complimenti di un buon gustaio come voi mi riempiono di gioia. Se sapessi con cosa ho cenato non mi chiameresti buon gustaio. Che succede? No, bevuto, manco il vino mi sono bevuto. Ehi, Salieri! Forza, vieni fuori e facciamola finita! Dai, stanalo, Joe. Merda, attenti! L'uscita principale è presidiata. Può camminare. Sono troppo lento. Gli tenderemo un'imboscata. Li terrò occupati mentre li aggiri passando da retro. Ne è sicuro, capo? Falli fuori, Tommy. Nessuno deve tornare a casa sano e salvo. Ok, capo. Faccia attenzione. Tom, cerca di fare in fretta. Pezzi di merda, Tommy! Ammazzali tutti! Nessuno di voi tornerà
Gambe quadrate, ragazzo. Mi hai salvato la vita, Tom. Dobbiamo andare, capo. Tra poco arrivano gli spiriti. Fammi riprendere fiato un momento. Adesso la riporto al bar. No, non al bar. Andiamo da Carlo. Quel bastardo sapeva dove sarei stato oggi e si è dato malato. L'ha venduta. Ci ha venduti. Hai rischiato la pelle anche tu. Sì, lo so, capo. Carlo convive con una ragazza a Holbrook. Andiamo a sentire che cosa ha da dire. Perché non lascia andare prima me, eh? Forse Carlo se l'aspetta. No, Tom, la prima e ultima cosa che vedrà sarà la mia faccia. Ma che cazzo? Brutto bastardo di un traditore. Meglio se te ne vai, tesoro. Lo sai che sei un uomo morto, Carlo? Tutto ok, capo? Sì, sono affaticato. Ora riprendo fiato. Cristo, è veloce per quella stanza. Non fartelo scappare! Aiuto! Qualcuno mi aiuti! Carlo, torna qui! Vogliono uccidermi! Ehi, non abbiamo finito! Tommy, ti prego, posso spiegare? Ripensaci, Tom! Ti prego! Lasciami parlare con il capo. Posso spiegare tutto. Tommy, posso spiegarti. Morello avrebbe ucciso mamma. Ho dovuto farlo, ho dovuto. Mi hanno costretto, Tommy. Ti prego, posso spiegarti. È ancora vivo! Non ne sono certo. Ora lo siamo. Ehi, Sergio, come va? Sempre in forma? Certo. Che c'è qua?
Un attimo. Ma è Gordy? È lui. Ehi, Gordy, come stai, bello? Non ti riconoscevo quasi. Che ha fatto? Hai detto che c'erano problemi già al porto, giusto? Sì, ma niente di ingestibile. Sì, beh, ho chiesto un po' in giro. Chi sto stronzo organizzava uno sciopero. E gli scioperi danneggiano il business. A meno che non li organizzi tu. Già. Ho pensato che il sindacato ha bisogno di una nuova guida. A te va bene? Ma certo. Bene. Ora, che mi dici dell'altra cosa? Sono qui per questo. Salieri è sopravvissuto. Figlia di puttana! Che succedeva? Non lo so ancora. I nostri sono tutti morti, come quelli del ristorante. E basta con sti lagni. Qui stiamo parlando. Che mi dici che da nulla di Carlo? L'abbiamo trovato con la testa spaccata come un cocomero. Non ho mai visto nulla di simile. Salieri deve aver capito che l'aveva tradito. Maledizione! Così non riesco a ragionare! Scoppierà una guerra. Ed essi da stare muto! Siamo in guerra da quando è morto Peppone. Ora è alla luce del sole. Cosa vuoi che faccia? Fatti un giro. Avvisa i ragazzi di stare a letto e di stare pronti. Ok. Spargo la voce. Ehi. Cerca solo di stare attento. Anche tu, Don Morello. Siamo solo all'inizio di qualcosa di enorme. Dici? Morello ha cercato di uccidere il Don. Non Tommy, non Polly, non uno dei suoi, il Don. Ci sarà una guerra. Io sono pronto. Me lo auguro.
Uè, Andrea. Eccoci, mi senti? Ti voglio giù di sopra. È guerra, Tom. Da oggi in poi siamo in guerra. Bella drive. Guarda che caldo. E da... Stefano, di tua live, anzi sarda, non te ne parte. Anche con te fa un po' se vuoi, fra? Ma non c'è nessuno. Vabbè. Incontra Salieri al piano sopra, di sopra. No, come piano di sopra? Al piano di scuola, no, di scuola no, mi dissocio. Oh? Mi sente? Oh, lo so che c'è lei, eh? Oh, mi sente? Minchia, data ammassando. Vabbè, cazzo di pistole hanno. Vabbè. Ah? Andrea, ti sei battuto un colpo. Non sei vaffanculo. No! Vabbè, stiamo parlando abbandono, va? Madonna che caldo! No! Dio! Maiale! Ah! No! Oh! E la figa bussa! Nell'anno del culo! No! Vabbè, mi dissocio! No, mi devo andare a cagare. Mi sa che devo andare a cagare, non riesco a correggiare. Vabbè, metto in pausa e vengo.
Beh, Attenzioni fino all'arrivo di Gates. Aspetti che il bastardo emetta il suo discorso e solo allora gli piazzi le pallottole. Devi farlo in pubblico così che se ne parli. Certo, ma il a che piano ora è che vuoi di stare tu? ritornare a terra? Non si può Perché stare. ci stanno lavorando giù al porto. Raggiungili e ci Adesso, penseranno loro a spiegarti tutti i dettagli. Ok. Ghilotti è un uomo morto. direi. Stasera non sarà più un problema. Di fronte stamattina sono dalle 6 alle 6 nel letto. Ah beh. Che noto mi la sera mi risponde a me, ecco perché metto a letto quest'ora. Eh, direi. Che caldo, palle. Eccolo là. No. Come sareste? Oh, se c'era roba benissimo su. Man, estensa. Ah? Là? Oddio. No, aspetta, Guy. Ah, Guy, trova Sam. Bello. Oddio! Beh! Eh! Vabbè. Eh, beh, perché da 2 anche. Ah, ecco, bello. No, mi dissocio! Ah no! Mi sto dissociando intanto. Ecco. Ah, per il nostro ufficio di modo, ok. No, io non so, di bello, mi dispiace. Eh? Mi dissocio. Eh? Non ti ho capito, però va bene. Ricorda, sii disinvolto. Aspetta che parta il battello e prendi la pistola.
Il custode l'ha nascosto. Vabbè, mi dissocio. Aspetta che Ghilotti finisca il suo discorso. Non penso. Qualcuno da. Vabbè. Io sono qua a Porto, nella missione di mafia. Cercate solo di arrivare in tempo. Non preoccuparti. Andrà tutto liscio come... Che stai andando tu, signorino bello? Regalo. Oh yes. Moderatore avanzato, metto. Ma no! Porca Madonna! No, mi dissocio, io oggi ho avuto, no, mi dissocio. Ah. No! Oh, si gioca a box. Vabbè, mi dispiace. No! Mi dissocio! Oh, l'ho picchiato, mi dissocio. Picco picchiato? Vabbè. Ma chi tu? Sai te cagare addosso. Beh, drive. L'Ego Drive. Salvo, guarda te. Ah, ok. Questo anche io. Boh. Posso al bagno, mi dissocio anche. Poi chiuso. Che mamma te no. No, la patata. Yes, è il mio. Ah, sì. No, quella è bloccata. Non può guardare. Beh, se lei può guardare se guardando la live. Se lei può guardare se guarda la live. Ma che cosa c'è a guardare? Non mi ricordo. Vabbè, forse non finire su di noi, no?
Ah, eh. Ecco, esatto. Lui mi diceva che mi fa trasportare da Andre, ella, in culo. Quando eravamo in chiamata, lei parlava con mia mamma, diceva che mi fa trasportare da te. Non mi ricordo se ha detto, però sono spacciato. Boh, mi sa di sì, non mi ricordo. Esatto. Che il bar resti aperto, Bene, bene, Grazie di essere... Esatto. Ma no, lo so, minchia. Se vuoi il padre, siamo anche su. Bello, sono qua sulla nave, devo fare gli artifici. Ecco. Ucciso. Ucciso, inculato. No! Oddio. Minchia. No, non c'è più amico della nave. Io so beccare, subito io so beccare, Dio. Palle, oh. Ma tu quando sei arrivato su Mafia? Dove sei arrivato su Mafia? Ho detto. Dove sei arrivato? Ah, minchia, è bello. Vabbè, tutto in testa colpiti, vabbè, sono troppo forte. Sto giocando infatti. Vabbè, la mano perché. Vai, comunque fate autostoppa, oh. Minchia merda. Ah, ti immagini? No! Mi dissocio. No.
No! No! Vabbè, come mi sono di piace? No! Stefano. Una Manuela. Anche Emanuele, no, mica bella questa. No, non ricordo, non dice come che Stefano. No! No! Non è brutta, no, mi dispiace. Ma... No! Buono per Stefano, no! No! E se dice la fine? No! No! Come cazzo? Dove così, no, il gatto, ho trovato una cosa, non mi dissocio. Ma no! Guarda facciamo questo. Mi dissocio. No! No, mi dissocio. Ecco. Credo sia uno di Manuela. No! Poi Stefano mi piace. No! Eh? No! Ma che cazzo? No, come? Che schifo, vabbè. Mi dissocio, basta. Che schifo. Fu cagato, non voglio. Cazzo era?
gioco di società che è meglio. No! No, Andrea! No! No! Cazzo era? Vabbè. Boh. Come sei scopato? Dai, mi scorso. Oh no! No! Come è di Catania? Ma... Eia.